Allora che ci eravamo salutati ripromettendoci di dare la parola all'avvocato Cantarutti. Sì, io voglio essere propositivo, non manifestare lo scetticismo di cui ha parlato prima l'onorevole Pretto, ma la Lega in questo momento si trova in un momento storico ultra favorevole, possiamo dire che ha la golden share all'interno del governo, anche se numericamente ha più parlamentari e ha più membri del governo il Movimento 5 Stelle. Ora, abbiamo visto che sulla questione immigrazione, ad esempio, la Lega, il ministro Salvini in particolare, ha tenuto il punto, ha tradotto in parole molto semplici, ha detto sull'immigrazione si fa come diciamo noi, voi 5 Stelle state fuori, non metteteci il becco, fino a che non è intervenuto il Presidente Mattarella. Ora, io voglio sperare, voglio invitare la Lega a fare altrettanto anche sull'autonomia del Veneto. Per quanto Salvini non più tardi di una settimana fa abbia dichiarato che forse non è la priorità, ma la Lega in questo momento storico, e non è detto che questo momento si protragga per altro tempo, come diceva il professor Case, oggi c'è questa finestra aperta, bisogna che la Lega tenga il punto e invito anche l'onorevole Pretto a fare in modo che tutto il gruppo, in particolare della Lega Veneta, mi consento di usare questo nome anche se so che lo volete togliere dall'articolo 2 dello statuto dove spariscono le nazioni confederate, statuto della Lega, ma la Lega Veneta, cioè gli esponenti della Lega eletti in Veneto e anche in Lombardia, tenete il punto sulla trattativa con lo Stato, perché è vero che il ministro per l'autonomia è il ministro Stefani, ma è anche vero che poi non è che abbia il potere decisionale da solo, dovrà confrontarsi con l'intero governo, oltre che con il Parlamento naturalmente, per cui dipende credo tutto dalla fermezza con cui la Lega saprà portare avanti questa trattativa. È stato perso molto tempo, lasciamo perdere per colpa di chi o non per colpa di chi, però adesso il pallino ce l'ha in mano la Lega Nord, è azionista di riferimento del governo, ha la possibilità di portare a casa tutto quello che chiede, perché come ha fatto e come sta facendo sull'immigrazione può fare altrettanto sull'autonomia del Veneto nella misura in cui verrà ritenuto un punto qualificante della Lega. Ma senta, voi di dipendenza Noi Veneto, adesso tra l'altro gli indipendentisti stanno lavorando per riunirsi, no? Qua Sono in Veneto, pochi ma tante famiglie di indipendentisti. Rischiamo quasi di raggiungere le divisioni che ha avuto la sinistra storicamente, poi non parliamo del PD. Sì, no, ovviamente noi ne abbiamo di più. Quindi la domanda era, adesso stiamo discutendo di autonomia, per voi l'autonomia può essere poi un tramite per ritornare a, come dire, chiedere l'indipendenza? Noi abbiamo a cuore, ma non solo noi, ma io parlo per quelli che rappresento, noi abbiamo a cuore gli interessi del Veneto. Questa dell'autonomia è una strada che va nella direzione degli interessi del Veneto, quindi non possiamo che essere favorevoli. È chiaro che per noi è un punto di passaggio, però è anche vero che tra l'autonomia e l'indipendenza la differenza può essere veramente minimale nella misura in cui verrà da questo governo ottenuta, concessa l'autonomia al Veneto. Quello che mi piace sempre poco è la parola concesso, perché come ci viene data oggi ci può essere tolta fra un anno da un altro governo. Certo. Allora, uno dei grandi temi del dibattito è sempre stato quello di quanto ritorna al Veneto quello che paga, quindi il famoso residuo fiscale, quanti soldi tornano effettivamente al Veneto e per i veneti. Allora la domanda l'abbiamo fatta al professor Luciano Greco, allora sentiamo che cosa ci ha detto. Dipende da come consideriamo i numeri, se consideriamo no, la spesa per interessi, ma se come secondo me è opportuno consideriamo anche la spesa per interessi, il Veneto per ogni 100 euro spesi dai veneti per pagare imposte e tributi vari alle varie pubbliche amministrazioni, quindi dallo Stato alle regioni, ai comuni,
Di questi 100 euro ne tornano in Veneto effettivamente, sotto varia forma, vari servizi, vari beni, vari effetti positivi, 95. Quindi in realtà, se poi anche non considerassimo la spesa come spesso si fa, come nei conti diciamo, di altre istituzioni è stato fatto, se non consideriamo la spesa per interessi, comunque tornano in Veneto più di 85 euro. La maggiore autonomia sicuramente amplia, non si arriva allo statuto autonomo di Trento e di Bolzano, delle province autonome di Trento e di Bolzano, però sicuramente si va in quella direzione, quindi aumenta il grado di autonomia e una materia molto importante quantitativamente, soldi spesi e entrate addizionali per la Regione Veneto, sarebbe sicuramente quella dell'istruzione pubblica. La direzione di marcia è la stessa, probabilmente il risultato finale non è esattamente lo stesso, però direi che sì, l'obiettivo è quello di raggiungere livelli di autonomia molto avanzati come quelli del Trentino Alto Adige. Onorevole Pretto, condivide questa analisi? Dunque, il professor Greco dice che paghiamo 100, 90, 95 e tornano indietro. Ma guardi, non ho elementi numerici questa sera per contestare la teoria del professor Greco, che immagino appunto sarà stata molto approfondita. La questione però è un'altra secondo me, non è tanto il quanto ma è il come, cioè come questi soldi vengono spesi, perché se arrivano anche tanti soldi, ma questi soldi vengono spesi male, vengono gestiti male, con grande inefficienza e con sperpero anche di denaro, ovviamente poi i servizi che vengono erogati con questi soldi non vengono percepiti come qualificati da parte della cittadinanza, ed è questo il punto dove noi dovremo essere attenti e focalizzati. Noi vogliamo dare dei servizi che possano far percepire ai veneti un aumento della qualità di vita, vogliamo dare servizi che consentano ai veneti di riprendere fiducia, di magari anche dedicarsi di più alle famiglie, di essere in grado di gestire meglio le imprese. Tutto passa da una maggiore gestione, da una migliore gestione dei servizi. Certo, però la questione del residuo fiscale è stato uno dei temi centrali. Infatti, scusi, mi permetto di contestare virga ferrea, come si suol dire, le affermazioni del professor Greco. Sarei curioso di sapere da dove ha trovato questi dati, per dire che l'85% delle tasse pagate vengono restituite, perché i dati del Ministero del Tesoro riferiti all'anno 2015, non ho quelli aggiornatissimi, ma non credo che cambi più di tanto, ci riferiscono di un residuo fiscale di quasi 19 miliardi all'anno. Cosa vuol dire? Vuol dire che tra quello che paghiamo e quello che ci viene restituito, purtroppo ci vengono portati via 19 miliardi all'anno. Ora, calcolato che il bilancio dello Stato è di circa 800 miliardi all'anno, non è pensabile che 21 miliardi che perdiamo rispetto a quello che paghiamo siano perennemente fissati all'85%. Non esiste. Sentiamo Zalina se ha qualcosa da dire. Allora, sono dati del Ministero del Tesoro, non miei. Fare una disputa, questa mi trovo più in linea con l'onorevole della Lega, insomma, che con l'amico Canzarutti. Cioè, voglio dire, allora, andiamo per gradi. Primo, non è mai stato concessa l'autonomia in base alla Costituzione secondo il percorso stabilito, cioè questa è la prima volta che si fanno dei calcoli, che si stabiliscono delle modalità per trasferire maggiori livelli di autonomia a delle regioni. Quindi questo di per sé ci dice che è un calcolo complicato, che merita tempo, che ci sono delle discussioni da fare, perché prima Greco non ha detto delle eresie, Greco ha detto se si considerano anche i debiti del debito pubblico, eccetera, certo, la spesa per interessi è il famoso gli interessi del debito pubblico. Allora c'è una variazione, e quindi lui è stato molto onesto nel dirlo. Fra l'altro Greco ha fatto anche uno studio, diciamo il gruppo regionale, su questa cosa ci ha fornito degli elementi oggettivi e dove c'erano le varie ipotesi, se si considerano gli interessi sul debito, se non si considerano. Qualunque ipotesi non può dire che l'85% ho capito, ma non è questo il perché non è vero. Non è questo il punto. Poi dopo io rilevo un'altra cosa, che nonostante questo percorso che si ritiene così stabilito, ho letto che la ministra Stefani ha dichiarato oggi sulla stampa è una buona base di partenza. La nuova legge. Che è cosa diversa da quello che ha dichiarato il governatore, perché mi sembra una dichiarazione molto avveduta e ponderata, cioè che fa leva su quello che invece è
il percorso dell'autonomia, perché la trattativa, che tu la faccia attraverso una commissione paritetica in capo al governo, che tu la faccia voglio dire perché questa è la legge delega o non ce l'abbia, è comunque un percorso complicato e che deve essere fatto bene. Qua non è il tempo che ci dirà se abbiamo una buona autonomia e se avremo trasferiti i soldi che giustamente ci devono essere trasferiti e quant'altro. Le cose devono essere fatte per gradi. Questa fretta è quantomeno sospetta. Il fatto di aver fatto questa virata in questi tempi e di volere a tutti i costi una legge delega in tempi brevi è un problema sospetto rispetto alla complessità, è un atteggiamento sospetto rispetto alla complessità del tema che abbiamo, tanto più che un altro esponente della Lega, Calderoli, che non è un signor nessuno, ha presentato un'altra legge che è leggermente diversa da quella che ha presentato il governatore del Veneto, cioè, sempre leghista. L'ha annunciata quindi, proprio a Pontida. E quindi voglio dire, ecco, c'è un po' da allineare un po' le cose, se no il mismatch, come si dice, autonomista, probabilmente il disallineamento non va avanti. Però il passare non consente passi avanti, attenzione. Però, chiedo scusa se intervengo, ma il passare del tempo rischia di non giocare a favore dell'autonomia, perché in Italia quando si vuole fare qualcosa per bloccare si istituisce una commissione, si approfondisce, si studia. Allora, io ho ben presente quello che diceva prima l'editore e ribadisco il suo concetto, se me lo permette. Il passare del tempo non è detto che porti un governo stabile. Questo governo qualche traballio ce lo può avere. Oggi c'è questa finestra aperta, domani non è detto che ci sia. La fretta è nel portare avanti il percorso autonomista. E l'invito appunto che io invece rivolgo ma tu sei stato accelerare in questa fretta è proprio qui... dettato da questo. Le cose vanno fatte bene, ma siccome sono anni che se ne parla, gli studi, gli approfondimenti ci sono tutti ma è quanti. complicato, 23 tavoli che tu devi aprire contemporaneamente su un tema come questo, il governo, ma non vediamo fumo, per piacere, non vediamo fumo, diciamo le cose come stanno. Questo è il tema, certo, no? Ma permetti che tutti, dopo aver votato un governo di questo tipo, i partiti tra cui la Lega, e poi hanno trovato un accordo di questo tipo, tra i quali c'è nel contratto di governo c'è anche l'autonomia, il riconoscimento dell'autonomia del Veneto, permetti che i cittadini italiani non vogliano avere altre meline, permetti che i cittadini del Veneto in particolare, del Veneto in particolare pretendano, secondo me giustamente, che le cose, dopo essere state meditate per anni, perché sono anni che ne parliamo, la legge del referendum del 2014, lo ricordo, il governo si dedichi a questa cosa con priorità, con fretta, maturata nell'humus che in questi anni ha formato i dati, ha formato la convinzione di dover arrivare all'autonomia. È maturo, ora è il tempo di realizzare. Ma guarda che un secondo, ennesimi tavoli. Ma qua nessuno vuole far melina, per piacere. Cioè, allora, io ho solo detto che quell'iter era previsto dal referendum, è previsto da una legge che ha approvato la regione, è stata la regione, il governatore che adesso ha cambiato percorso. Scusami, chi è che vuole far melina? Cioè, voglio dire, perché non l'avevano detto 3 mesi fa che bisognava fare una legge delega? Ma scusa, questo può essere lecito o meno come ragionamento, però se questa proposta del governatore del Veneto va nel senso di una maggiore accelerazione del percorso, sono favorevole. Te che sei stato parlamentare, puoi affermare che è un percorso più rapido? Lo puoi affermare questo? Che può essere più rapido. Può essere più rapido che scuote la testa. Dipende dal governo. Dipende dal governo. Io ho delle perplessità e credo che debbano essere anche corrette alcune inesattezze che sono state dette. I cittadini italiani non hanno votato esattamente questo governo, hanno votato delle coalizioni dalle quali poi è sorto questo governo. È sorto questo governo attraverso un contratto che è diverso rispetto ai singoli programmi elettorali e che è il frutto di una profonda mediazione fra i programmi elettorali dei 2 partiti maggioritari, cioè il Movimento 5 Stelle e la Lega. Ovviamente tutto questo processo ha comportato dei tempi che sono stati necessari perché questi tempi appunto possano portare a dei risultati che siano a beneficio di tutti i cittadini italiani. Noi adesso ci concentriamo sui benefici che vorremmo portare a casa per i veneti. Ovviamente all'interno di queste trattative che sono state necessarie per appunto portare a casa un contratto di governo che sia efficace, abbiamo parlato anche di autonomia. L'autonomia è una delle tematiche più importanti che sono presenti all'interno di questo contratto e di questi accordi che sono stati fatti. Abbiamo
abbiamo visto che anche il Movimento 5 Stelle è stato molto favorevole in Veneto quando abbiamo condotto la battaglia per il referendum sull'autonomia del Veneto, e da qui pensiamo che possa nascere la nostra legittima pretesa di ottimismo anche nel portare a casa un risultato fondamentale. Certo, favorevole era quello, assegnato il 5 Stelle. Ma in quello, Veneto, è quello che uno dei problemi, diciamo, collegati a quello di cui diceva prima Azzalina sulle 23 materie, la macchina amministrativa regionale è strutturata per quanto dovrà cambiare su questo? Sicuramente abbiamo delle eccellenze, scusate. però... Allora, io sono abbastanza vecchio per ricordare quando hanno fatto la regione Trentino-Alto Adige, no? L'hanno fatta in 10 minuti. Dopodiché la regione ha cominciato a organizzarsi e ci ha messo del tempo. E quindi non capisco questo vuoto, perché nel frattempo, se le competenze sono dello Stato per certe cose, le passiamo nei tempi tecnici necessari. C'è una situazione in atto, si sta costruendo una strada perché è finanziata dallo Stato, benissimo, continuerà fino alla fine, dopodiché la prossima struttura deciderà il Veneto il da farsi. Attenzione, i soldi di cui parlava non sono soldi contati, che il 95-85% che arrivano in Veneto, sono i servizi che lo Stato dà al Veneto. Allora, siccome a me una siringa costa 15-14 euro, no? Ecco, invece la compro con 14 euro, compro una scatola, e noi le siringhe ce le compriamo per noi, ci mettono a disposizione i soldi, e quello che farà questa operazione, che sia di destra, di sinistra, di centro, di su, di giù, non me ne frega niente, deve fare sparagnin, ecco. Quindi deve investire il denaro che arriva dallo Stato e la spesa verrà sostenuta, il denaro che torna al Veneto, la spesa sarà decisa dai veneti, ricadendo in aziende venete, peraltro, perché chiaramente è naturale che se io faccio un'opera in Veneto non vado a prendere un'azienda siciliana, questo non per fare del razzismo, ma i siciliani si arrangiano per i fatti loro, noi per i fatti nostri, poi se loro hanno un'azienda migliore della nostra, ben venga, si fa un appalto e interverranno anche loro, ma quantomeno si controlla il denaro e il denaro torna e rimane, viene ripartito all'interno della regione. Poi la seconda cosa, il Veneto, se tornano questi soldi e vengono investiti, il Veneto cresce, ma cresce esponenzialmente, perché un conto è dire a un atleta ti tolgo un litro di sangue e adesso va a fare i 100 metri, è un conto dire ti lascio così come stai, anzi do anche una mano e allora i 100 metri li fa bene. E quella è di una normalità unica, siccome abbiamo uno Stato storicamente, non parliamo di adesso, di 10 anni fa, di 100 anni fa, non funziona. Lo Stato italiano non ha mai funzionato. Di conseguenza questo è il limite. L'altro aspetto fondamentale è la perdita di consapevolezza di appartenenza al territorio. Ma non è perché è una sorta di nazionalismo veneto, no, perché avere consapevolezza di appartenere al territorio vuol dire essere innamorato della propria azienda, non portarla all'estero, collegarmi col territorio, ed è una cosa che è difficile da spiegare, estremamente complessa, ma il risultato c'è poco da fare. E allora questa autonomia, come diceva giustamente, c'è una finestra aperta, non facciamo che si chiuda. Lo spazio-tempo di questa finestra portiamo a casa quello che possiamo. I tempi e i metodi saranno successivamente indicati secondo un criterio di ragionevolezza e di efficienza nel gestire le cose poi nel Veneto. Questo è il punto fondamentale. L'altro aspetto poi è che il Veneto, quando raggiunge una certa autonomia, ha un potere nei confronti delle altre regioni, anche limitrofe, e quindi si creano sinergie diverse. E sono tutte cose che vanno considerate nel loro insieme, perché sennò altrimenti sembra io voglio essere libero perché sì, io sono Veneto. Non è così. Quando la Repubblica Veneta funzionava, perché tutte le
i vantaggi che Venezia e la Repubblica creava ricadevano sul territorio, ma venivano da fuori. Venezia era il punto di congiunzione tra la Cina e il Mar Baltico, perché dal Mar Baltico veniva l'ambra e dalla Cina veniva la seta, e i veneziani facevano scambio e tutto quello in più restava qua. L'altro aspetto successivo, e questo io l'ho sempre portato avanti, è l'indipendenza del Veneto, ma anche creare Venezia come punto franco. Vi faccio un esempio. Trieste, inizio del Settecento, non esisteva, aveva 5.000 abitanti, paesetto. Perché? Perché Venezia si guardava bene che si creasse un porto che fosse in concorrenza con Venezia stessa. Quando venne gestito dall'impero asburgico, Maria Teresa concesse il Porto Franco. Nel giro di 20 anni abbiamo decuplicato gli abitanti, gli interessi, i denari e tutto il resto. Ma Porto Franco cosa vuol dire? Dare la possibilità a Venezia di creare un volano economico, così come l'hanno fatto con la Brexit a Londra, no? E allora, se all'interno di Venezia arrivano dei capitali e possono essere gestiti in una determinata maniera, allora Venezia cresce. Perché Venezia oggi è un museo, non è vissuta Venezia. Noi dobbiamo, se vogliamo salvare Venezia, dobbiamo salvare i veneziani o riabitare Venezia, riprendere possesso di Venezia. E poi ci sarà un turismo lo stesso, ma non un turismo da 10 euro, perché oggi il turismo di Venezia purtroppo è questo che sto dicendo. Allora, Zalin, cosa ne pensa di questa? Ma io penso che sulla questione dell'autonomia continueremo a parlarne, però adesso non vorrei che con questa discussione venisse in qualche modo raffigurato, cioè il Partito Democratico che rallenta, oppone meline o frapposti. Guardi, la maggioranza del mio partito era d'accordo per il referendum in Veneto, addirittura. A livello, diciamo, sui concetti di autonomia siamo d'accordo. Quello che invece ci rende molto molto perplessi e non rispetta il mandato ricevuto è questa nuova virata, questo nuovo percorso. In realtà c'è una preoccupazione politica molto forte, però voglio dire, ci devono spiegare come mai, nonostante hanno stravinto le elezioni, nonostante hanno questa maggioranza e hanno questo timore. È solo timore del Parlamento perché venga affossata la legge, o è perché probabilmente c'è anche chi all'interno di questa maggioranza spinge perché non vi sia una reale autonomia al Veneto? Perché poi le cose si giocano sempre su doppi binari. Prego. Ma guardi, io sono convinto che la soluzione di questo percorso si troverà facendo squadra, e la squadra deve essere fatta fra la Regione del Veneto, fra il Parlamento italiano, e il cardine di tutto questo deve essere il gruppo Veneto della Lega. E infatti in questi giorni ci stiamo cercando di organizzare, di coordinare per essere appunto quel cardine che permetterà di gestire bene il rapporto fra la Regione e il Governo. Riteniamo che questa sia la parte fondamentale, perché l'autonomia è una tematica fondamentale, è una riforma che sarà storica, per cui credo, come dicevo prima, che qualche mese in più non guasti. L'importante è fare bene le cose, l'importante è incardinare un processo che permetta di ottenere un risultato che sia indiscutibile e che non sia poi appunto messo in crisi da qualche altra forza politica o extrapolitica. Allora, Cantarutti, volevo la sua opinione anche sul Porto Franco a Venezia. Ma vorrei prima, se mi concede 10 secondi, vorrei sapere dall'onorevole Pretto se il gruppo Veneto della Lega all'interno del Parlamento, dei parlamentari veneti, sia così determinato, sono sicuro che lo sia, ma vorrei che ce lo dicesse, così determinato da arrivare anche alla rottura con i 5 Stelle qualora sull'autonomia i 5 Stelle si dovessero mettere di traverso. Cioè, se questo è un punto sine qua non per la prosecuzione del governo. Spero tanto che mi dica di sì, ma poi lo sentiremo da lui. Sulla questione del Porto Franco, credo che ipotizzare oggi un Porto Franco come volano di attività industriali, commerciali su Venezia vada a contraddire quella che è la scelta della città stessa di Venezia o di chi l'amministra oggi e prima di oggi.
perché oggi la città di Venezia ha una cultura fondamentalmente monodirezionale, turismo, turismo e ancora turismo, di massa. Quando si diceva cerchiamo di riappropriarci di Venezia, sono d'accordo, io posso riportare la mia esperienza di questi giorni, sto cercando di affittare, di prendere in affitto un ufficio, uno studio professionale per me, lo vorrei bello sul Canal Grande, sul prezzo sono disponibilissimo a trattare, non trovo un ufficio che sia affittato. E vorrei un bel ufficio, ripeto, non è una questione di soldi, non si trova. Sto girando, girando. Non hai detto niente, Luca. Me lo affittano. Come il Canal Grande, il posto più caro e invidiato del mondo. Cioè, ma non lo trovi, ma non perché ce ne siano già ma di pieni. vai in una calle diversa, forse lo trovi nel Canal Grande. Ma non mi interessa, lo voglio sul Canal Grande per una serie di motivi che non sto qui a spiegare, però le risposte che mi sento dare sono due punti. Lo affittiamo come appartamento di lusso turistico, ma io vorrei quell'appartamento lì, ma come ufficio, cioè le do le garanzie. No, come ufficio no, appartamento turistico e possibilmente anche settimanalmente. Quindi c'è questa... Cioè gli stessi veneziani o comunque le stesse persone che oggi determinano le sorti della città di Venezia, dell'economia veneziana, sono in quella direzione. I veneziani stanno andando ad abitare a Marghera o a Mestre purtroppo. E affittano l'appartamento a Venezia, ma è giusto che sia così, ma se a questo punto qui la politica e la gestione va cambiata, perché non possiamo pensare che Venezia diventa un museo a cielo aperto. Poi professore, ma se i veneziani, i proprietari della casa, non l'affittano se non ai turisti, perché affittare ai residenti, non dico al sottoscritto, affittare a un residente cosa può rendere? Anche 1.000 euro al mese, con i turisti gliene rende 3.000, purtroppo stanno facendo gli stessi veneziani una scelta di questo tipo. I negozi di prossimità, il fornario, il beccher, il pistore, eccetera, stanno sparendo, anzi forse sono già spariti, sostituiti dai Murano Glass per i turisti, spesso sono China Glass. Sì, esattamente, ecco. Che non sempre sono. Però l'idea del Portofranco sarebbe brillante, mi permetto di dire, non è neanche sorta questa sera. Allora, c'è un altro aspetto, il turista che va a Venezia non può entrare gratis. Ma se oggi già la gente va in 250 crociera per euro. montare su una nave dove c'è poco o niente, per carità ci sono tanti giochetti, la piscina, ma insomma è uno sfizio, paga cifre abbastanza alte, io non capisco perché Venezia, io metto una tassa sull'entrata a Venezia, purtroppo, e questa tassa aumenterà in base alla domanda e l'offerta, perché nessuno ti obbliga ad andare a Venezia. Chi andrà a Venezia sarà fortunato e avrà pagato una bella cifra, perché non tanto per spennare il turista, ma perché Venezia ha bisogno di essere ristrutturata. E quelle case che vediamo, che vanno a Remengo, no? Devono essere messe a posto. E se non vengono messe a posto, Venezia finisce. Non è che improvvisamente tra 20 anni, 30 anni dovremo dire mettiamo a posto tutte le case di Venezia, perché ci vogliono cifre mostruose e nessuno sarà disponibile a farlo. E nemmeno quello che affitta gli appartamenti. Allora bisogna che ci siano delle regole. Venezia è una città speciale, avrà delle regole speciali e Venezia prima di tutto va salvata. Poi metteremo del business e ci sarà business, perché i veneziani non erano poveri. A metà del Settecento c'era più oro a Venezia che in tutto il resto d'Europa. Non so se mi spiego, ma perché? Perché sapevano gestire i loro business. Allora se lascio la possibilità, non do la possibilità ai veneziani di investire correttamente, si accontentano del minimo, no? Ma qui è la politica che deve dare delle indicazioni utili affinché questa situazione vada cambiata in tempi abbastanza rapidi. E allora Venezia è una città speciale, noi ci auguriamo in una regione anche speciale. Capitale di una regione speciale perché è speciale. Preto dovrebbe rispondere alla domanda di Cantarutti brevemente, dopo ci salutiamo, sul fatto se appunto questo tema dell'autonomia, la trattativa è un tema
categorico. L'autonomia per noi è una questione fondamentale, ma io non voglio pensare che ci debba essere per forza la rottura, perché secondo me non ci sarà la rottura. Noi chiediamo più tempo appositamente perché vogliamo costruire un percorso che sia condiviso e che permetta di arrivare in fondo a questo processo. Quindi mi sembra veramente un percorso intelligente che sia determinato a portare a casa un risultato. Mi permetto di dire che autonomia o non autonomia, Venezia è già una ricchezza e ha delle ricchezze e delle opportunità che altri in Veneto non hanno, per cui probabilmente, anche se non sarà Portofranco, e il Veneto e non solo Venezia avrà l'autonomia, probabilmente otterremo qualche risultato. Mi permetto di obiettare sul percorso che secondo me è l'ennesimo sbaglio della Lega. Bene, grazie all'avvocato Luca Zano Cantarutti di Indipendenza Noi Veneto, Grazie, buona di essere stato serata. con noi, grazie all'onorevole Eric Umberto Preto della Lega, Grazie dell'invito. Grazie a Graziano Alzalì, consigliere Grazie a regionale voi. del Partito Grazie, Democratico. Allora, buonasera. noi andiamo in pubblicità, però ritorniamo subito con la nostra rubrica Memento. Questa sera torneremo ad occuparci del Mose, ma parleremo anche della questione dell'inquinamento da PFAS. A tra poco, dopo la pubblicità.